Musica Parte domani, 2 dicembre, fino all'8 gennaio, il Festival delle Scali di Napoli, progetto che vede protagonisti alcuni percorsi storici delle scale napoletane, Montesanto, La Pedamentina, Il Petraio, Moiariello, Salita Cacciottoli, con visite guidate, passeggiate e narrate, tour fotografici e spettacoli itineranti. 45 eventi, visite guidate, visite teatralizzate, stand espositivi per un mese, fatte e organizzate da circa 50 associazioni con due gemellaggi, Sessarunca e Alburni. Tra gradini, rampe e scale che attraversano la città, 45 eventi organizzati dalle associazioni del coordinamento Scali di Napoli arricchiranno l'offerta culturale e turistica delle festività natalizie e saranno anche occasioni per riflettere sui temi del cambiamento climatico e della sostenibilità. È davvero molto significativo per il nostro programma di offerta turistica che questo festival rappresenti un modo alternativo di godere e di conoscere la nostra città. un modo alternativo dal punto di vista paesaggistico perché la città vista dal mare è diversa dalla città vista dalle scale, un modo alternativo dal punto di vista della sostenibilità ambientale perché non inquina, perché dà la possibilità alle persone anche di fare un po' di attività fisica che non guasta mai e perché le nostre scale sono veramente esse stesse pezzi di arte, pezzi di urbanistica. Patrocinato dal Comune e dalle Municipalità 2, 3 e 5, l'evento è realizzato quest'anno con la collaborazione del Segretariato Europeo per il Clima. Andare sulle scale non è un'occasione solo per tagliare un percorso ma per vedere come si vive sulle scale a Napoli, è diventata arte questa capacità delle comunità che da anni ci vivono e andarci lì con dei percorsi anche di intrattenimento diventa un'occasione per dire ai cittadini napoletani, ai visitatori, vedete che le scale non sono solo un mezzo ecologico per raggiungere i due luoghi ma per fare arte e bellezza in un posto che offre tantissimo. Un momento per rilanciare Napoli, un'altra Napoli più bella, più vivibile e più condivisibile.